Salve a tutti e bentornati sul canale di Thundernick. Oggi un altro dark match. Nick Dinsmore contro Rico Costantino. Io vi ricordo di lasciare il like e il commento al video e di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. From La Vegas, Savana, weighing 235 pounds, Rico Costantino. La Vegas, Savana, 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.